Guarda, la maratona di cui stavamo parlando non la facciamo stasera. Si potrebbe organizzare una maratona di poesia che duri proprio tutta la notte, cercando delle persone, dei volontari a turno per leggere proprio tutta la notte. Potrebbe essere interessante. Sono dei sonetti di Shakespeare che si prestano perché durano ore e ore e ore. Centinaia di pagine solo la prima parte. Ma io leggerò ovviamente una piccolissima parte. Se facciamo la maratona mi porto canzoniere di metà. E siamo a posto. A proposito di amore, essendo tuo schiavo, che altro posso fare se non servire le ore e i tempi del tuo desiderio? Non ho tempo prezioso da spendere di mio, né servigi da rendere finché tu non li richieda. Non oso rimproverar quell'ora, secoli dei secoli, quando, mio sovrano, guardo l'orologio in tua attesa, né pensare l'amarezza dell'aspra assenza, una volta che al tuo servo hai detto addio. Non oso domandarmi con pensieri gelosi dove tu sia, né far supposizione sui tuoi affari, ma come un triste schiavo me ne sto e a nulla penso, se non a dove sei, a quanto fai felici quegli altri. L'amore è un tale autentico buffone che delle tue voglie, qualunque cosa tu faccia, non pensa alcun male. Quel Dio non voglia che per primo mi fece tuo schiavo, che col pensiero io controlli i tuoi tempi di piacere, o dalla tua mano implori il resoconto delle ore, essendo tuo vassallo, legato al tuo comodo. Oh, lasciami soffrire, poiché sto al tuo comando, l'assenza della tua libertà che mi imprigiona, e mite come la pazienza, lasciami sopportare ogni colpo senza accusarti di alcun torto. Sta dove ti piace, la carta dei tuoi diritti è così forte che puoi concedere privilegi al tuo tempo, come più ti aggrada. E a te solo spetta di perdonar te stesso per le tue colpe contro te stesso. A me tocca aspettare, pur se l'attesa sia un inferno. Non biasimare il tuo piacere, sia esso male o bene, se di nuovo non c'è nulla. Ma ciò che è già stato prima, come si inganna la nostra mente, che nel travaglio dell'invenzione abortisce il secondo fardello di un bambino già nato. Oh, se il ricordo potesse con uno sguardo indietro esattamente di 500 giri del sole mostrarmi la tua immagine in qualche libro antico di quando per la prima volta fu scritto in caratteri la mente, così che io vedessi che cosa il vecchio mondo seppe dire di fronte all'equilibrata meraviglia della tua figura, e se noi abbiamo progredito, se migliori erano loro, o se il ricorrere dei tempi sia la stessa cosa. Oh, io sono certo che gli ingegni dei passati giorni a soggetti peggiori tributarono lode e ammirazione. Come incalzano le onde verso la spiaggia ciottolosa, così i nostri minuti si affrettano alla loro fine, ciascuno cambiando posto con quello che lo precede. E in affannosa sequela tutti si accalcano in avanti. La nascita, appena nel mare della luce, striscia verso la maturità, e quando ne è coronata, con torte eclissi combattono contro la sua gloria, e il tempo che diede distrugge ora il suo dono. Il tempo trafigge la fiorita cinta che alla giovinezza è apposta e scava parallele sulle fronte della bellezza, si nutre delle perfette rarità della natura e nulla sta in piedi se non per la sua falce che lo miete. E tuttavia, contro i tempi futuri, da me stesso determino il mio valore, poiché tutti gli altri in ogni valore io sovrasto. Ma quando il mio specchio mi mostra come sono davvero, sbattuto e raggrinzito dalla malconcia vecchiaia, il mio amor proprio leggo all'incontrario. Dio che si ami in tal modo sarebbe iniquo. Sei tu, me stesso, che per me stesso io lodo, dipingendo la mia età con la bellezza dei tuoi giorni.